30 minuti fatti bene. Pensavamo che addirittura anche dopo il palo, già le condizioni gol, che andaste in discesa. Con le condizioni non sono tutto giuste, perché aspettavate il Teramo che venisse davanti e avevate la ripartenza. Però poi si è successo qualcosa, lì si è spento qualcosa. Errore, abbiamo rivisto il gol 1-1, errore di posizione clamoroso, proprio di una punta che ci marca No, di una punta, no. Capito. Non è un centrocampista. Vabbè, diciamo che non marca. Secondo tempo ho visto 2 palle gol, però per il resto poco. Sono pienamente d'accordo sulla disamina nel primo tempo. Sul secondo tempo è stata una partita dove loro hanno fatto gol sempre sul calcio piazzato, sulla rimpalla hanno fatto. Noi abbiamo avuto 3 palle gol davanti alla porta, 2 con Cappello e una con Cisco. Non è facile venire qui e creare più di tanto, c'è un palo, parata del portiere. È chiaro che la partita del secondo tempo è diventata maschia, si è giocato poco. Noi quello che abbiamo giocato l'abbiamo cercato di fare, ci è mancato di quella pizzico di cattiveria che forse dopo 4 vittorie è mancata, però io vedo molta agitazione da parte del Teramo, vedo molta agitazione da parte nostra. Noi venivamo da 4 vittorie, inciampare fa parte del calcio. No, vabbè, ma d'accordo, nessuno contesta che si possa perdere. È il modo in cui si è perso, cioè nelle condizioni più favorevoli avete perso. È una sconfitta un pochettino che brucia, anche perché avevate un'occasione importante oggi, al di là di tutto quanto. Insomma, possiamo guardare, potevate andare in testa alla classifica. Abbiamo detto che la classifica dobbiamo guardare a maggio, era un'occasione. Io penso che la squadra abbia fatto una partita come doveva fare. È chiaro che è mancato quel pizzico di cattiveria in più che casomai in altre partite avevamo, perché su due palle negative non possiamo prendere 2 gol. Noi prendiamo solo gol su palle native. Evidentemente bisogna avere un po' più di attenzione. Dopo 4 vittorie questo è un po' scemato, questo sì, sono d'accordo. Nel secondo tempo loro hanno fatto questo 2-1, si è smesso un po' di giocare, però noi le nostre 3 occasioni per andare in parità le abbiamo avute, quindi la squadra non è crollata, anzi ha avuto. Però è vero che ci è mancato quel pizzico di cattiveria in più di altre partite. Bisogna subito rimboccarsi le maniche e andare subito. L'ultima cosa per me, poi ho finito, l'esperimento del 4-3-3. Non è 4-3-3, era 4-3-1-2. Sì, vabbè, ognuno la vede a modo suo, era 4-3-1. Era a sinistra comunque, quando ha fatto gol era a sinistra. Il palo l'ha preso stando a sinistra, esterno sinistro. Con le punte che si allargavano. Sì, d'accordo, però il 4-3-3 con 2 centrocampisti di supporto un po' sbilanciati offensivi, l'ha convinta? Molto, sì. Molto, perché Cappello ha preso palo, gran parata del portiere, ha fatto gol, ha avuto altre 2 palle, evidentemente l'avevamo studiata bene la partita. Più di questo Cappello non poteva fare. Mi sembra che sia mancato il supporto da qualche altra parte, quello può essere. E commissario, cosa ha fatto la differenza tra le 2 squadre in chiave tecnica? In chiave tecnica niente, loro hanno vinto la partita su 2 palle native, noi non siamo stati bravi a contrastare su queste palle native, ma la partita penso che l'abbiamo disputata. È mancato quel pizzico di cattiveria in più per andarla a chiudere. È un processo di crescita anche questo, perché non si può ottenere tutto nella vita subito, siamo all'8ª partita per noi. Siamo in linea con quello che avevamo, è chiaro che era una grande occasione per come si era messa la partita, però noi non facciamo drammi, né se vinciamo né se perdiamo. Mi sembra che qui qualcheduno a Teramo abbia perso un po' la dimensione. Ma tranne quella palla di Cisco a 2 passi dalla porta, non mi pare che il Padova abbia creato grossi pericoli alla retroguardia biancorossa. Nel primo tempo le sta dicendo? No, mi sta che secondo, evidentemente all'ultimo minuto devi tirare dall'altra parte, perché Cappello davanti alla porta l'altra volta, ne ha avute 3 davanti alla porta, e mi sembra che loro, il nostro portiere, non abbia fatto una grande parata. Questo è il calcio, Io accetto le sconfitte perché loro sono stati bravi a mettere 2 palle dentro, quindi è giusto accettare le sconfitte, ma non è stato né surclassato il Padova, neanche il Teramo mi sembra che abbia fatto una grande partita. Quindi il risultato giusto? Si è messo 2 palle dentro, sicuro, questo fa parte del calcio, però non sempre vince chi merita. Anch'io a San Benedetto forse era più giusto il pareggio, però ho vinto perché ho messo la palla. Oggi mi sembrava più giusto un pareggio. Mister, ci spiega il finale di gara cosa No, è successo? no, qui non voglio una cosa. Con Asta, cosa è successo? Non voglio parlare di cose che succedono in campo, io sono molto corretto, non insulto mai nessuno e bisogna guardare, prima di parlare bisogna guardare, quindi io non faccio polemiche niente, per me è finito. No, è loro che hanno beccato noi abbiamo preso insulti tutta la partita, la mia panchina ha preso sputi, quindi noi abbiamo preso, siamo stati bravi, mai reagito. Quindi anche qui alla fine secondo me non è il modo per intraprendere il calcio, però questo fa parte di ognuno come vede il proprio calcio.
Grazie mister. Per far portare a casa i 3 punti al Padova. Sì, ci dispiace molto perché abbiamo indirizzato la partita nel verso giusto all'inizio e poi fine primo tempo c'è stato questo gol del Teramo e poi in avvio del secondo tempo c'è stato anche il 2-1, quindi ci dispiace molto di questo risultato. Rispetto a come avevate preparato questa gara, cos'è che non è andato? Ma penso che alla fine la partita l'abbiamo fatta noi, dall'inizio abbiamo trovato il gol nel primo tempo, quindi penso che le cose che il mister ci ha detto di fare in campo durante la settimana noi le abbiamo riproposte oggi. Una sconfitta comunque che non cambia nulla, al di là delle gare che si devono ancora giocare domani, però insomma il Padova è sempre lì tra le squadre che puntano insomma a fare un campionato di vertice. Sì, non è una sconfitta che, diciamo, che ci abbatte del nostro campionato, continuiamo sulla nostra strada a lavorare e ci prepariamo già per la prossima partita. Senti, Teramo è squadra che soprattutto soffre le formazioni che pressano molto, soprattutto sui centrocampisti, quelli che un po' sono i portatori di palla. Forse voi avete peccato un po' in questo, cioè l'avete lasciato un po' troppo giocare elementi del Teramo, centrocampisti. Ma noi abbiamo preparato la nostra partita in un certo modo, poi sono stati bravi quelli dei giocatori del Teramo a giocare la loro partita, conoscevamo le loro caratteristiche e abbiamo provato a fare del nostro meglio. Grazie.